Musica Ciao a tutti ragazzi, ben ritrovati nel mio canale Io sono Blaziken68, benvenuti in questo nuovo video Siamo tornati su Rocket League E questo oggi ci andremo a fare una nuova partita Ci andremo a fare credo un 2 contro 2 Quindi ragazzi, banda alle ciance, iniziamo subito Perfetto, abbiamo quindi trovato la partita E iniziamo subito a giocare Ragazzi, vi ricordo che siamo in doppio E ovviamente il mio partner, diciamo, non lo conosco Quindi ragazzi, speriamo che siamo capitati bene Allora, noi siamo i Blue Quindi iniziamo a mettere questo No, il primo... Ragazzi, che ci faceva quello fermo sulla porta? Oddio Oddio, ragazzi, non ci credo Non mi dite che devo giocare 2 contro 1 Perché non si muove il mio amico Andiamo un attimo No, raga, devo giocarmela 2 contro 1 Non ci voglio credere Raga, lo facciamo Facciamolo, dai Vediamo che... Secondo me li devastiamo entrambi, raga Ne sono sicuro Dai! No! Oddio, è impossibile giocare così Come devo fare? Dai, però non voglio... Oddio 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 Non voglio perdere la partita, dai Dai, se la porta Raga, me l'ho sopportata Dai, dobbiamo fare solo gol Dobbiamo fare solo gol Oddio, sei venuta la partita chi? Raga, forse mi hanno trovato il partner Eh sì, ok Abbiamo di nuovo il partner, raga Infortunatamente quello lì aveva abbandonato E quindi c'è stato Il rimpiazzo Dicià, oddio Che liscio l'ho fatto E ci fanno anche il 2 a 0 Iniziata subito bene sta partita, eh Devo dirlo Iniziata proprio, proprio bene Dai subito col turbo E buttiamoci subito nella mischia Stix Dai, buona Dai che me la porto Dai che me la... Oddio, me l'ha levata Bravo, Stix No Intanto rumori molesti, eh Attenzione Dai che ce la prendiamo Un altro gol? Oddio, se l'è portata Stix Attenzione Se l'è portata, attenzione Arrivo io No, ho sbagliato tutto No, raga, ho sbagliato tutto Non ci voglio credere Bravo, Stix No No, un altro gol No, ma meno male che ha tolto Stix, raga Attenzione Vai Stix Dai che è tua, bro Dai che ci provo io ora Aspettate un attimo Dai che questo è gol Me la sento Me lo sento E c'è il gol C'è il gol C'è il gol C'è il gol Che questo secondo me Gioca benino Allontaniamo questa palla E ora portiamocela Ce la portiamo E attenzione, raga Guardate come corro Corro come il vento Oddio Oddio Fermi lì Fermo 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 no Oddio Dai Stix Che ce la possiamo fare Questi si fanno anche in autoball Secondo me No, non se lo fanno Vabbè, non fa niente Guardate che me la porto questa Me la porto La potevo portarla Attenzione a FKFood E a Siggo Oh, attenzione Mi lascia No, oddio Che sto combinando Oddio, raga Che sto combinando Bravo Stix Che allontana palla Qui, eh Comunque Dobbiamo dargli Diamo a Cesare Quel che è di Cesare Vattene tu Bravo Stix Ancora a porta E portiamoci via la palla Ora Ce la portiamo sulla fascia Raga Qui giochiamo da prima punta E attenzione Oddio Sto combinando Un macello Meno male Qui, eh Oddio, no Oddio, no Non arrivare Non arrivare Per piacere Non arrivare Meno male Che non è arrivato quello Attenzione Me la prendo Dai che mia Dai che mia Niente Niente Eccola Dai, portiamoci sta palla Andiamo a fare golle E dai Questo Dai a retromarcia A retromarcia Oddio, raga Non riesco a capire niente Dai che ce la siamo portati Ce la siamo portati E usiamo un pochino di turbo Dai Ce la posso fare Ce la posso fare Dai Stix Dimmi che arrivi Dimmi che ce la fai Stix Stix segna Stix segna Pareggiamo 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 Grande Stix Ragazzi è arrivato Come un falco Meno male Meno male Meno male Ragazzi Sta partita Davvero È un casino immenso Ok Devo partire io Qui, eh Dai che ce la possiamo fare Dai che dobbiamo vincere Dobbiamo vincere Assolutamente Dai Dai con calma Oddio Sono sentita Perché vi portate sta palla E ti distruggo Vattene Vattene Vai Dai allora Portiamo Ok Mamma mia raga Che colpo Dove è la palla Come hanno fatto Ad allontanarla lì Bravo Stix Oh raga Stix è forte Dai eh Dai Stix Ci mettiamo In una posizione Tattica Oh L'ho mancata Ho segnato Come ho fatto A segnare Non ci voglio credere Oddio Che c'è la per la chat Qua fammi vedere il gol Mamma mia raga Che gol Che ho fatto Dai Cioè raga Che gol Golasso Di Blatiken 68 Eh qui Ragazzi Voglio 50 pollicioni Dai 50 Ci arriviamo Oddio Oddio Grande Stix No No Non ci credo Non ci voglio credere Non ci credo No No Ho mancato una palla assurda Dai eh che mancano 30 secondi Stix Che sono partito Anche che stavo solo io Sto partita Raga Non mi fate pensare Dai allontana Bravo Dai cerchiamo di allontanare Sta palla Non la buttiamo Mamma mia Ma di ragazzi Sono stato proprio Scolato qui Bravo Ci proviamo Eh ci proviamo Ci proviamo Ma che ci proviamo Dai che però Ho fatto la doppietta Sta partita Distruggiamoli Raga Vinciamo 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 La partita E sblocchiamo Anche Hot shot Fiamme Adesivi Non fa niente Raga Quello che abbiamo Sbloccato Sbloccato Come è migliore Ragazzi Raga Sticks Era Una Intelligenza Artificiale Era praticamente Il computer Quindi abbiamo Giocato In doppio Praticamente Io E il computer Vabbè Non fa niente Raga Comunque ragazzi Io spero che questo Gameplay vi sia piaciuto Fatemi sapere Se volete Qualc'altro video Fighissimo Su questo gioco E se arriviamo A 50 mi piace Vi porto Il prossimo episodio Quindi ragazzi Noi ci vediamo Come al solito Al prossimo video I feel it